Buongiorno, siamo oggi in collegamento dal Brasile con la professoressa Fabiola Cecchinel. La professoressa rappresenta AIEM, Associazione per l'Italia nel Mondo, e l'Associazione Trevisani nel Mondo in Brasile. Professoressa, i 35 milioni di immigrati e oriundi che vivono in Brasile hanno a cuore il loro paese d'origine? Hanno a cuore Treviso, il Veneto, l'Italia? Buongiorno, ti posso dire che è un rapporto davvero dal cuore. La gente nostra non dimentica la loro radice, neanche quei che non sono mai stati in Italia. Quindi parlano della loro terra, dei antenati, come se fosse molto vicina e anche come se già da molti la conoscessero. Comunque, tanti non sono ancora riusciti a mettere i piedi in Italia, però guardando le immagini, quello che viene in mente è come se alcune volte fosse già stati in quel posto. Ah, che bello, molto bello. Questo in tutti i sensi, sia nel modo di parlare, nel modo di pensare, nel modo di anche scrivere. Tante volte ti porta anche difficoltà di capire qualcosa che dicono, perché altro che mantenere l'essenza della radice, hanno mantenuto un modo di parlare, una lingua molto particolare, nel senso migratorio, e che oggi si mescolano con alcune parole che per caso hanno imparato in italiano o che anche con il tempo, con la gente che viene a trovarli, con il scambio che oggi è molto particolare perché ce l'abbiamo tutte queste reti di internet, allora si mescolano e a volte ti prova ancora a far capire meglio, e a volte meglio che possa parlare nel modo suo che cercare di dare l'informazione, perché ha un rischio di non comunicarsi bene. Però all'interno delle nostre città sempre sono più gente, più anziani che ancora mettono in prima voce le parole italiane, no? In portoghese. E lei porta avanti anche il discorso della lingua italiana in Brasile, nelle scuole. Sì, l'opportunità che i giovani vivono oggi in un mondo moderno, con tutte le risorse che sia nel contesto di lavoro, di ricerca, tutto richiede la conoscenza della lingua italiana. E tanti hanno difficoltà di impararla assolutamente perché a casa loro sempre parlano dialetti. E come hai detto all'inizio delle nostre chiacchierate, qui ce ne sono veneti e anche altre lombardi. Pensando che siamo qua nel 1877, quando sono arrivati i primi, non è che venivano solo i veneti la maggioranza, però c'erano anche bergamaschi, che abbiamo proprio una comunità grandissima e capire bergamaschi non è una cosa semplice. No. Poi anche piemontese, ossia ce l'abbiamo una mescola di regioni italiane tra noi, e che ognuno di loro parlano al suo modo. Quindi quando i ragazzi arrivano alle scuole, allora devono imparare dall'inizio e poi anche fare dei comparativi. Ma da noi si dice questo, no? Quindi quello che è più bello, nel senso di poter portare a colui che ci ascolta, è esattamente questo passaggio tra la storia e la realtà. Quello che mantengono ancora è quello che devono imparare, che è molto diverso di quello che hanno avuto a casa fino ad oggi, prima che vanno alle scuole a imparare la lingua. Quello è più bello per me come insegnante, è quello che mi fa davvero vedere che sono a fare quello che mi piace e che devo fare assolutamente.
Lei, come abbiamo detto, è anche segretaria nazionale di Trevisani nel mondo e nel 2022 è venuta in Italia con una delegazione che è stata a Genova, che è stata a Treviso, a Venezia e anche a Roma. È stata ricevuta da sindaci, dai senatori, al Ministero della Cultura, all'ambasciata. Come descriverebbe questa visita e quali collaborazioni ne sono scaturite? Allora, il nostro proposito in questo viaggio è stato quello di mettere in regola quello che c'è stato nel periodo pandemico tra il museo, il MEI, no? Museo dell'Immigrazione Italiana a Genova, e il Museo Principessa Isabel qui da noi a Orleans. Noi siamo stati appunto in un colloquio internazionale per la firma di questo convegno, e quando ti hanno aperto un'altra volta le porte per poter uscire e arrivare in Italia, è stato a marzo. Ad aprile eravamo in Italia per far conoscere il sindaco di Orleans, il MEI, e di portare al direttore, il presidente del MEI, quella nostra realtà storica, perché al Museo Principessa Isabel c'è tutto il contesto documentale, ossia i documenti originali di un periodo migratorio dal 1877, che ancora è un po' nascosto perché li conoscono chi lavora lì al museo. Invece al mondo ancora ci vuole molto da scoprire, anche perché stesso lì al museo i ricercatori stanno ancora scoprendo delle cose, scoprendo dei documenti, facendo vedere tutto quello originale che hanno fermato gli immigranti, che pezzo di terra ha avuto, quanto ha pagato, quanta gente era in ogni famiglia. Ossia, è una storia che penso io sarà molto importante al contesto particolarmente veneto per la prossima generazione, se di fatto mettono la parte dell'immigrazione come contenuto scolastico. Perché non so se da voi è possibile conoscere la realtà immigratoria. Io non ho studiato mai, stesso se sono tante volte stata in Italia, se ho frequentato un'università, ma per quanto riguardava la storia dell'immigrazione ho imparato da parte nostra. Lì in Italia poco si sa, a non essere nelle nostre associazioni, questa è anche la Trevisani nel mondo. E allora, quando siamo stati lì al MEI, abbiamo portato questa realtà nostra, abbiamo dato a loro qualche documento originale, e poi siamo stati anche fortunati di ricevere il direttore del MEI qui a Orleans, e quindi adesso si apre un po' più delle porte per questo. Altro che Genova, che è per noi la porta di uscita e anche di ritorno per tanti, perché tanti italiani che sono venuti in quel periodo hanno avuto possibilità di tornare all'Italia, e tanti altri sono usciti da noi, ma per altre parti del paese, del Brasile e anche altri paesi in America. E poi anche ci siamo stati ricevuti dai presidenti Conti a Treviso, e poi anche a Belluno per Oscar De Bona. Sono due, non che non ci sono veronesi, padovani, vicentini da noi, ce l'abbiamo tutte, noi ce l'abbiamo le 7 province venete da noi, però questi due sono sempre la maggioranza. Trevisani ancora al primo posto e poi bellunesi, e loro mantengono molto molto viva, altro che viva al cuore, in tutto il senso di vivenza, ossia di davvero
far vedere il modo di parlare, di mangiare, la letteratura, possiamo dire, sì, quello che possiamo leggere con loro rivolgono sempre queste due province nella sua grande maggioranza, ma ce l'abbiamo le altre associazioni. E quindi in Italia abbiamo fatto questo percorso e in quel periodo anche abbiamo portato un film che si chiama Azambuja in portoghese, Azambuia in italiano, che è la storia della prima colonia da noi. Pensando che stiamo parlando del contesto dal sud di Santa Catarina, ma in questo anno stiamo preparando i 150 anni di migrazione veneta a Santa Catarina, perché ce ne sono regioni, altre regioni che hanno i veneti. Quindi noi, quando siamo usciti per l'Italia, abbiamo portato il sud di Santa Catarina. Adesso stiamo invitando i veneti d'Italia a venire e festeggiare in tutte le regioni di Santa Catarina i suoi 150 anni, perché quello è proprio che pensiamo in presentare alla Consulta Veneta, che adesso nel prossimo mese di settembre a Venezia. Fantastico, fantastico. Le faccio un'ultima domanda. Quali sono le iniziative dell'Associazione per l'Italia nel mondo in Brasile? Allora, l'associazione IM coinvolge tutta l'Italia, non solo i veneti. E quindi abbiamo un po' un campo più ampio di lavoro per quanto riguarda il contesto storico. L'ultimo progetto grande che abbiamo fatto insieme partendo dalla IEM insieme alla nostra comunità italiana è stato per 100 anni, scusa, di nascita di Anita Garibaldi. 150 anni, 50 anni, tanti anni indietro è stato anche un progetto interessante, ma l'IM ancora non esisteva, non siamo messi dentro. Invece adesso, per i 200 anni, per il bicentenario di nascita, un personaggio importante nel contesto brasiliano-italiano, che è stata la catarinense nata a Laguna, una città molto vicina dove sono io, a Tubarão, e che dal momento in cui conosce Garibaldi si mette insieme a lui per difendere i loro obiettivi ideali. E quindi lei è partita, aveva 28 anni, quindi è morta molto giovane, di una malattia molto, molto comune, che sarebbe la malaria. Dopo di affrontare tante guerre, non è morta assolutamente per nessuna arma, ma una malattia è venuta, le ha portata via. Abbiamo fatto il bicentenario un grande progetto, appunto di coinvolgere anche una scrittrice brasiliana che per un viaggio lì a Palermo, mentre faceva un giro lì al sud Italia, ha conosciuto una bambina molto molto felice di ascoltare qualcuno che parlava brasiliano. La ragazza aveva 9 anni e si è allontanata da professoressa, è venuta a trovare questa mia amica che si chiama Edi Lazin, che è scrittrice, e si è avvicinata chiedendo a lei se conosceva Laguna, la città di Laguna. Lei molto spaventata perché era in Italia, un posto non particolare, neanche molto conosciuto come si dice, turisti brasiliani, che è lì al sud, no? E allora la ragazza chiede se conosceva Laguna e lei ha detto sì, la conosciamo. Lei ha detto io sono Anita perché la mia famiglia ama tutto quello che Anita ha fatto per l'Italia. Lei è venuta per il Brasile piena di gioia di ascoltare una bambina di 9 anni a Palermo parlare di Anita Garibaldi. Invece qui i ragazzi di 9 anni non è che parlano tanto. E allora quello progetto è stato molto bello perché abbiamo coinvolto
La scrittrice che ha scritto la storia di Anita per i ragazzi piccoli ha fatto un libro in 6 mesi, non più di questo. Abbiamo trovato questa bambina in un modo molto particolare perché in mezzo a tutto quello sono tante scuole a Palermo, non sapendo da dove partiva la ragazza, abbiamo chiesto ai professori di un'arte brasiliana che è capoeira, perché lei giocava capoeira, e abbiamo trovato la ragazza e abbiamo scoperto il suo cognome. Una cosa incredibile, lei chiama Anita Benedetti, quindi Benedetti è un cognome trevisano, il pai è trevisano. Abbiamo trovato in questo grande manifesto per il bicentenario, abbiamo fatto una live, abbiamo coinvolto la ragazzina da Palermo, la professoressa da Palermo, quella che portava loro lì alla prefettura quel giorno, la scrittrice, abbiamo creato un concorso letterario con tutta Santa Catarina e abbiamo fatto anche il coinvolgimento con la regione dell'Emilia-Romagna, perché lì è morta Anita e hanno loro anche fatto un bellissimo manifesto in tutte le città in cui Anita è passata. Questo è stato più grande. Poi lì in Italia abbiamo incontrato anche, abbiamo avuto un giorno a Roma con il presidente della AIM, Guido Vacca, che ci ha appoggiato in tutto questo manifesto gastronomico, perché ce l'abbiamo anche messo la gastronomia, e stesso se eravamo in pandemia abbiamo fatto un modo in cui le persone andavano a prendere da mangiare, portavano a casa e mangiavano a casa. Quindi è stato un grande manifesto e di questo sono partiti altri nelle scuole. In questa settimana sto concludendo con i ragazzi delle scuole, sia per la lingua portoghese che per la lingua italiana, il progetto per Anita Garibaldi, perché lei è nata 30 agosto e è morta 4 agosto. Quindi il mese di agosto è il mese in cui ricordiamo questo per valorizzare storicamente un personaggio brasiliano riconosciuto in Italia e che in certo modo che tanto ha fatto, tutta la storia che racconta, non per tutti, ma che è un personaggio anche importante. Quindi questo è un esempio di che cosa facciamo attraverso l'AIM, nel senso di questo coinvolgere di fatto italiani di tutta l'Italia, tutta la regione, sud, nord, e poi anche con la isola di Sardegna abbiamo avuto un colloquio veloce perché Garibaldi è morto lì e ha anche tutto un circuito turistico per vedere dove riposa Garibaldi in Caprera. Quindi abbiamo coinvolto le isole, abbiamo coinvolto l'Italia, abbiamo coinvolto le associazioni, le scuole, questo attraverso l'AIM. Mentre con i Veneti siamo sempre attaccati alla Regione Veneto con i progetti rivolti all'associazione che portano anche il nome di una delle province. Questo è il nostro lavoro, dall'insegnamento alle scuole alla cultura, alla musica, alla gastronomia, alla civiltà italiana in un modo singolare, perché quando posso porto la gente per conoscere l'Italia, ma volevo tanto che la gente venisse a conoscerti qui, dove tutto è cominciato attraverso gli italiani che sono arrivati. Questo è un scambio che dobbiamo per forza portare avanti. Grazie, grazie professoressa Cecchinel per la passione che mette nel tenere i collegamenti tra Italia e Brasile. Io spero che ci rincontreremo per approfondire altri argomenti come quello della scuola, del turismo, della cucina. Ci sono tantissime cose di cui potremo parlare che interessano i due paesi. Io ringrazio tantissimo l'opportunità, sarò sempre a disposizione per te e per tutti
vogliono parlare dell'immigrazione, del contesto importantissimo, perché partendo dagli immigranti che sono arrivati qui dove sono io, è che abbiamo avuto l'opportunità di sviluppare tutta questa zona sud di Santa Catarina e creare le città che oggi tanti discendenti e non vivono, e stesso se non hanno il sangue veneto o italiano, sono appassionati per l'Italia perché vivono un pezzo dell'Italia, un pezzo della cultura bellissima che ce l'abbiamo lì in questo paese.